Ricorre oggi il 28° anniversario dell'uccisione del maresciallo agrigentino Giuliano Guazelli dell'Arma dei Carabinieri. Nessuno al momento cerimonie viene fatto, solitamente nei luoghi dove è stato assassinato, viadotto Morandi, Bretella per andare a Porto Empedocle Trapani, per via del divieto di effettuare manifestazioni pubbliche come da disposizione per il Covid. La scia di sangue comincia il 12 marzo con un politico, Salvo Lima, il 4 aprile prosegue con un investigatore di razza, Giuliano Guazelli, maresciallo dei Carabinieri, massacrato ad Agrigento, poi 2 botti, il 21 maggio la strada di Capaci e il 19 luglio quella di via D'Amelio. Il 92 passa alla storia come l'anno delle stragi di mafia, degli omicidi eccellenti. Il 4 aprile ad Agrigento cade il massino dell'antimafia, il maresciallo Guazelli, memoria storica della mafia dell'Agrigentino, ma non soltanto, perché il sottufficiale aveva una conoscenza profonda di tutti i meccanismi di Cosa Nostra nell'intera Sicilia. Quel giorno era un sabato, vigilia delle elezioni politiche, le ultime della Prima Repubblica. Come ogni giorno Guazelli, dopo aver lasciato la caserma, s'avvia con la sua ritmo colore verde verso Menfi, dove abita con la famiglia. Lo procede un furgoncino bianco. Giunto alla fine del viadotto Morandi, gli sportelli del furgoncino si aprono dell'inferno. Il corpo di Giulio Guazelli viene raggiunto da decine e decine di colpi. Sul posto arriva un distrutto Paolo Borsellino. La sera piomba il ministro degli interni Scotti, che presiede un vertice dell'ordine pubblico. Si era occupato della cosiddetta Stidda, organizzazione mafiosa parallela e talvolta in competizione con Cosa Nostra, nell'Agrigentino, indagando anche sulla strage di Porto Empedocle. Tra i suoi meriti quello di avere convinto Benedetta Bono, amante del boss Carmelo Colletti, a collaborare con la giustizia. 28 anni dopo il comando dei Carabinieri di Agrigento parla ancora di Giuliano Guazelli. C'è la lapide all'ingresso della caserma, una targa sulla porta della stanza nella quale ha lavorato per decenni. Questa è la sua scrivania. Da questo posto ha riempito pagine e pagine di informative antimafia, con tanti di nomi, cognomi, dati, riferimenti, alleanze, note che finivano sul tavolo di Rosario Livatino, Giovanni Falcone, Paolo Borsellino, con i quali aveva intessuto rapporti di amicizia che andavano al di là del lavoro, e lo si è visto piangere come un bambino ai funerali di Rosario Livatino a Canicattì, un carabiniere con la schiena dritta,